Piante secolari sradicate, pali della luce divelti, fili della corrente penzolanti. Questa è la scena che appare oggi a chi, percorrendo la Cadorna, si avventura verso Cima Grappa. Gli alberi e i rami che da lunedì sera ostruivano il passaggio ai mezzi di soccorso sono già stati tagliati e messi da parte e ad uno sguardo poco attento la montagna sacra alla patria oggi potrebbe sembrare non aver subito danni così ingenti. Fino a quando invece non si sceglie di addentrarsi nelle zone un po' meno battute o non si incontra chi, come Giovanni Battilana, titolare di Malgapat, lo scorso lunedì si è trovato nel mezzo della bufera. Di sera è stata una catastrofe del vento, il macello, ho avuto paura anche mio un po'. Mi sono trovato che travolto dai pini. Fortunatamente i danni in Malgapat sono stati limitati, nessun problema alle strutture nemmeno al bestiame, ma la paura è stata tanta. E faceva paura veramente. Mi ricordo che ero boccetta dal 66, che è stato un tornado che ha rabaltato tutti i pini nel bosco che ho qua vicino alla zona del Fontanel, Campocroce, ma dopo non ho mai visto in 40 anni una roba del genere. Sul Grappa le zone più colpite sono quelle di Valde Agiara, Valde ai Foi e San Giovanni, soprattutto l'area tra Ponte San Lorenzo e Lepre. Qui incontriamo Silvia Todesco, titolare dell'omonima trattoria, che nella serata di lunedì si è trovata ad affrontare la bufera sola con la figlia e che ancora oggi fatica a raccontare quei momenti. Lunedì io ho temuto per la mia vita, ad essere sincera, e anche per quella di mia figlia. Eravamo qua e nel giro di un quarto d'ora è scoppiato l'inferno. Tavoli che volavano, poltroncine ad altezza uomo che mi passavano davanti alle finestre e io non sapevo cosa fare, ero impotente. Oggi l'area della trattoria è completamente sistemata, ma nelle foto scattate da Silvia martedì mattina c'è il racconto di cosa ha lasciato quello che lei ha definito un vero e proprio uragano. Martedì mattina, quando siamo usciti, ci siamo messi a piangere, c'era la distruzione. Passata la paura, i problemi però restano, in quella zona manca ancora la corrente. L'Enel ha messo sotto gruppi elettrogeni anche le cabine, però un'ora fa qualcuno si è dimenticato di fare gasolio carburante ai generatori, quindi è saltato tutto di nuovo e adesso siamo in difficoltà veramente grossa. State pensando addirittura di chiudere? A questo punto noi abbiamo cercato di tenere aperto per dare un servizio alla gente che sta venendo a vedere i danni sulle proprie case, a dar da mangiare agli operai che stanno lavorando, però in una situazione così si fa molta fatica.